Niente botti di fine anno ad Agrigento. Lo ha stabilito il sindaco Lillo Firetto con un'ordinanza con la quale si vieta l'utilizzo di fuochi d'artificio, mortaretti, petardi, bombette e oggetti similari. È stata l'associazione ambientalista Mare Amico, guidata da Claudio Lombardo, a sollecitare il provvedimento. Gli animali, le piante e l'ambiente sono i primi a pagare il carissimo prezzo di questa barbara usanza dei botti a Capodanno che riempiono il cielo e l'aria di fuoco, di polveri inquinanti e fragori, si legge nell'ordinanza. Bando i botti dalle 8 del 31 dicembre alle 8 del 1 gennaio. Le sanzioni previste vanno dalle 100 alle 500 euro. Tale decisione scaturisce da una necessità di alzare il livello di sicurezza. Ogni anno, proprio in coincidenza del 1 gennaio, si è soliti ascoltare notizie di persone ferite, animali terrorizzati e arredo urbano, piante e quant'altro posto per strada andato distrutto. Ecco il perché di questo incisivo e significativo giro di vite da parte del sindaco di Agrigento, Lillo Firetto. È un'ordinanza che vuole rispondere alle esigenze minimali di sicurezza, che vuole rispondere anche a esigenze di tutela degli animali, fortemente caldeggiata dagli amici di Mare Amico e di tanti altri concittadini. È anche un modo per rispondere al mio cane Franzi.